Ma non si spacca nessuna Italia, noi stiamo semplicemente dicendo è ora della responsabilità. In un paese dove si sprecano 30 miliardi di euro all'anno, è ora della responsabilità. Si addensano bugie, falsità, distorsioni più o meno in buona fede, fraintendimenti all'orizzonte dell'autonomia chiesta da Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna. Il governatore Zaia riprende carta e penna e scrive nuovamente ai cittadini del Sud Italia: vi scrivo per mettervi in guardia, non lasciatevi ingannare, afferma. Non posso accettare di vedere sui giornali una pubblicità in cui il Nord viene accusato di voler uccidere la sanità del Mezzogiorno, riferendosi al manifesto di qualche giorno fa dell'Ordine dei Medici di Bari. Noi dobbiamo dialogare direttamente con i cittadini del Sud, con la foresta che cresce di persone per bene che non hanno nulla a che fare con chi va a dire che l'autonomia porterà a minor sanità, che l'autonomia porterà guai. Ma senta, mi lasci dire, ma che guai può portare la gestione della soprintendenza in Veneto alla Calabria? O che guai può portare la gestione del demanio Veneto in Veneto alla Campania? O che guai può portare la gestione della valutazione di impatto ambientale dei fatti veneti in Veneto, che so, alla Sicilia? Nulla. Ma qualcuno sta vendendo questa suggestione come la fine di tutte le opportunità per il Sud, ed è scandaloso. E questo mentre le cose al Sud non vanno certo bene. Zaia fa l'esempio della sanità così come è ora. È incredibile, dice, che venga ritenuto normale prendere un aereo per andare a curarsi laddove è possibile. Cosa dovrebbero fare quindi i cittadini del Sud? Io dico, prima pretendi una risposta per quello che oggi non c'è e dovresti avere, caro cittadino del Sud, lo devi pretendere dalle tue istituzioni. Due, dici: voglio che anche qui tu chieda l'autonomia, cara mia istituzione che mi governi, perché con l'autonomia ti controllo. Dai 5 Stelle, malgrado i tentennamenti, Zaia non si aspetta bastoni tra le ruote, né interpreta il no all'autorizzazione a procedere nei confronti del ministro Salvini come merce di scambio per negare l'autonomia. Il ministro Salvini non si deve processare, punto e basta, perché non ha commesso reati, a mio avviso, e considero coerente il 5 Stelle che ha detto no al processo.